In occasione della Giornata Nazionale dell'Albero, stamani sono stati piantati giovani arbusti in piazza Fontanelle su iniziativa del Comune di Agrigento e dell'Ordine dei Dottori Agronomi e dei Dottori Forestali in collaborazione dei ragazzi della Trinacria. Era fondamentale per noi partecipare, anche perché gli alberi sono il futuro. Oggi è vero che abbiamo piantato simbolicamente un piccolo carrubo, ma che avrà un grande futuro. Ieri tutta l'area è stata già interessata da diverse piantumazioni, perché abbiamo inserito la ginestra e gli olivastri, che sono piante autoctone, quindi si inseriscono perfettamente nel nostro ambiente urbano. C'è anche da dire che la città d'Agrigento ha un elevato numero di alberi, tant'è che dalle ultime indagini abbiamo 107 alberi per ogni 100 abitanti. Le specie impiantate sono delle specie mediterranee, sono carrubo, olivo e ginestra. La scelta è stata appunto mirata perché appunto queste sono delle specie ricchissime, oltre ad essere molto belle dal punto di vista ornamentale, sono delle specie tipo l'olivo, una pianta che è ricchissima di storia, ricca di sacralità, ma il carrubo, che oltre ad essere bella, praticamente educhiamo anche i bimbi, perché il carrubo può essere utilizzato sia per l'alimentazione umana che per l'alimentazione insomma zootecnica, e il ginestro dal punto di vista ornamentale è una bellissima pianta, quindi dobbiamo continuare appunto perseguendo l'obiettivo di una pianta ogni nato, quindi tutti i comuni dovrebbero raggiungere questo obiettivo affinché insomma le piante possano migliorare l'ambiente in cui viviamo. Abbiamo lavorato quest'estate duramente anche sotto il sole per scerbare tutta la villa. Siamo veramente felici perché una villa così grande con solo 1 o 2 alberi era improponibile. Ora possiamo festeggiare perché abbiamo veramente cambiato un piccolo pezzo della nostra città. Noi siamo felici di questi risultati perché svolgiamo tantissime attività, non solo queste di piantumazione, ma ripuliamo anche la città per sensibilizzare appunto le persone ad avere maggior cura di dove vivono e anche dei posti in cui vengono ospitati.